Non lo dite più, filmato, filmato, filmato. Marisa Lauritto, sommettante. Ogni sera inventa un passo diverso. Questo, com'è questo? Non l'ho visto. Eh, è abbastanza pericoloso. Un scioglio, un po' lecchie, un po'. Come? Ho detto un scioglio, un po' lecchie, un po'. Piana però, scusate. Ah, allora. Si è messa questa gallina dietro alle... Senti Renzo, questa non è una gallina, e sono piume struzzo. Struzzo, perché me lo dici così, con questo compiacimento nei tuoi occhi? No, che ti volevo spiegare bene. Sono piume di struzzo, vagliate a spiegare a Gege, non a me. Gege, sono piume struzzo. Eh, mazzo, vogliamo andare o no? Senti Renzo, questa non è una gallina, e sono piume struzzo. No, che ti volevo zionare. No, che ti volevo zionare così, bocca a bocca, ma non te li... Non vi preoccupate che c'è un altro pezzi. Da capo, no? E c'è. Oh, no, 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 no. Ma posso cantare con una letra che mi fa pausa, pausa, pausa? Ma l'ho cantata. Ma è possibile? Perché sennò quelli ripartono. Hai mai visto la pizzi a Sanremo che fa? Grazie dei fiori, pausa, pausa. Ma ho cantato, stiamo cantando stasera, lo diciamo cantando. Vai. Rull. Ecco, accontentati. E abbiamo portato su questa pubblica piazza una bella mercanzia stasera. Come vedete abbiamo due cosce, due. Renzi, ma... Ma tu hai aperto la cosa come una saracinesca. Renzi, ma che stai dicendo? Senza un minimo di sex, poi dici che Kim Bessinger, che... Ma... Vedi come sta, come sei stessa. Ma... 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 Ma se tu parla sotto, mi fai carerini del cazzetto. Eh. Ma... Ma che... Ma... Potete fare anche un po' me, eh? Beh. Och c'è! Och c'è! A un nome di cento in comitia bello Addio mia bella Napoli ma più ti li vedrò Ho scelto un nome di cento in comitia bello Addio mia bella Napoli ma più ti li vedrò Prenderai le bello Passarella passarella Oh, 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 beh, è questo! Oh, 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 beh, è questo! Oh, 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 beh, è questo! Bene, buoncchio, bene, buoncchio! Amita, bello. Vabbè, aprite piano piano, perché sto convincendo Marisa, scusate, a cantare una canzone che facciamo a casa. Vieni Marisa, no, aspetta, vieni, vieni, perché siamo riusciti, grazie a Graziella Perega, la nostra costumista, a fare così, perché adesso l'attrice Marisa Laurito canterà le gocce cadono, ma che fa, se ci bagniamo, ma quella, se no, tutto il resto è napoletano, Marisa. Stai carina così. Io so cantare anche inglese. Non ti preoccupare, cantare inglese. Le gocce cadono, ma se piove baghi per la città. Ma non la fare con questa faccia. Non abbiamo niente da fare. Tieni Marisa, è pure l'ombrellino, vedete, abbiamo trovato anche l'ombrellino. Perfino abbiamo il duca Leo San Felice con l'ombrellino. Ma tutte le cose che io non so cantare bene. Lui sa le canzoni, perché lui sa le canzoni d'epoca, anche il nostro Attilio di Giovanni, però ci siamo messi. Anche tu sei un po' d'epoca. Eh, va bene. Le gocce cadono, ma che fa, sei pronta? Mi facevi cantare, voglio una vita spericolata. Lei canta, voglio una vita spericolata. Voglio una vita spericolata. Voglio una vita come quelle nei film. Questa sì. Terribile, terribile. Allora invece canteremo, se piove baghi per la città. Prego maestro, una bella introduzione, grazie. Se piove baghi per la città, senza nessun perché, e l'acqua nelle scarpe ti entra già. Che cosa vorresti dire, che cosa vorresti far, se senti già le suole farciciar? Che ci vuoi fare se nel taschino, frugheri, frugheri o no? Non puoi trovare il vecchio di un quattrino. Quel che possiedi tu, è fame ma si sa, che quella la vorresti regalare. Non disperare, perché la vita non è finita, se si spera nel domani. Non disperare, vedrai che il mondo, in fondo, in fondo, è pur giocondi, onde le nubi passerà. Le gocce cadono, ma che fa? Se ci bagniamo un po', domani il sole ci potrà asciugare. Non si rovina il frac, le gocce fanno ciccià, seguiamo la strada del destino. Prego maestro, solo di piano. Vai a ballare, vai a ballare. Ma tu fai ripenire, ma tu fai da solo. Vai, vai a ballare. Sei contenta? Non disperare, perché la vita non è finita, se si spera nel domani. Non disperare, vedrai che il mondo, in fondo, in fondo, è pur giocondi, onde le nubi passerà. Le gocce cadono, ma che fa? Se ci bagniamo un po', domani il sole ci potrà asciugare. Non si rovina il frac, le scarpe fanno ciccià, seguiamo la strada del destino. Seguiamo la strada del destino. Seguiamo la strada del destino. Marisa Laurito, la speciale per me. Bello è stato, mi è piaciuto molto. Bello, bello. Con gli swing maniacs, ti devo lasciare. Se ne vado? Se ne vado? Se ne vado? Se ne vado? Se ne vado tutto quello che non voglio fare. Ciao, grazie. Ma veramente? Grazie, signora Laurito. Eccoci qua. Venga con noi.